Allora, 150, destra e sinistra 5, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 150, destra e sinistra 5, per 50 sinistri, 150, destra 4, stringe e tieni, per 50 sinistri, per sinistra e destra 4, 100, destra 2, per sinistra 5, 100, sinistra 3, no, subito destra 3, lascia, imposta, destra 2, 150, dopo palo, destra 5, 50, sinistra 5, in fine muro, destra 4, per sinistra 4, corta, per destra 4, corta tieni, 100 sinistri, destra 2, gira, in sinistra 2, vai, 100, sinistra 2, taglia, in ritarda, destra 2, no, 50, destra 2, 50, sinistra 2, 50, sinistra 2, no, 80 destri, 2, no, eh, 80 destri, sinistra 3, lunga gira, 30, 30, dosso dritto, 200, all'albero, destra 2, lunga gira, 50, sinistra 2, 80, ritarda molto, 100, destra 2, ritarda molto, destra 2, 30, sinistra 3, taglia, 200, imposta la verdura, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, 50, destra 4, 150, al palo, sinistra 5, per all'albero, ritarda, destra 2, 100 sinistri, destra 1, stretta, destra 1, stretta, 200, dopo verdura, ripeto, eh, dopo verdura, sinistra 2, per destra 2, taglia, 200, destra 2, taglia, 200, al cartello sinistra 5, 80, attenzione, destra 3, corta su ponte, per sinistra 1, 80, peggio di 3 rispetto a prima, sinistra 3, in destra 2, in sinistra 3, lunga, 50, sinistra 2, 50, sinistra 4, corta, 80, al palo, destra 2, destra 2, taglia, 2, taglia, 150, sconnessi, questa è quella modificata, eh, sinistra 4, 80, guarda qui, è giù, destra 4, condosso, 50, sinistra 3, per destra 3, lunga, taglia, chiami, 150, sinistra 2, sinistra 2, qua la balla, eh, quella qua, 100 sinistri, dosso, dritto, stai sinistro, 100 destri, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, 100 sinistri, destra 3, tieni, in sinistra 3, no, 50, destra 4, vai, 50, agli alberi, destra 2, agli alberi, destra 2, 50, sinistra 4, 30, destra 4, taglia, 150, ritarda, destra 2, lunga, lunga gira, ricordale, 2, lunga, lunga gira, subito, sinistra 3, in destra 4, lunga, no, in sinistra 3, no, 50, destra 2, 200, sinistra 2, sinistra 2, 100, 100, destra 4, 100, ritarda sinistra 3, in destra 3, dai che buona, 100, Quanto? Secondo te? 33, e 4, 6,52 lui, Abbiamo fatto meglio il primo giro, abbiamo fatto 40, 33, e 1, vai, vai,